Perché ti amo di Armanes, perché ti amo di notte son venuto da te, così impetuose e titubante, e tu non mi potrai più dimenticare, l'anima tua son venuto a rubare, ora lei è mia, del tutto mi appartiene nel male e nel bene, dal mio impetuose ardito amare, nessun angelo ti potrà salvare. Grazie